Se siete quelli comedi che state meglio insegnate, di loro niente, perché fuori siete voi, freddi, queste porte, queste porte, iste tutto fuori. Se siete i dovi di avvi, non siete la incontrere, se ne state mai in quelli deboli e avete buoni stomaci, sono i dovi di stare in solità, solo per loro. Sono i dovi di stare in solità, solo per loro. E' sempre stato facile, fare verde, indifizia, prendere, manipolare, non fare bene, ma resto...